In fin dei cons, decidi di tornare in Friul, gli stadi propite un buone idee. Voi che ti ha subito un bel lavoro, mi spacchi le schiene, non mi pare straordinarie, ogni tanto a ridere mi chiamano fricciute, ma se è una roba che non manca mai, mai, ha il rispetto. Tiriti in bande. Ecco. Me ne pides. Questa è il parone, non siete preoccupati, è il sommo di disi bundi. Oh papi, posso regli spavano? Questa è Steve, il fidel parone, una creatura di trenta e nu fai, un lavoratore, sensibile, farnuie, tacadic, andà sempre un egnove di contà. E ti va bene, capi? È il me, mio, rami, l'unico. E c'è crodeso che non vedi chiatà dell'amoroso, che non vedi chiatà dell'amorose. E no, non le hai chiatà bene. Par fortuna e caleme pari, calmitire su. È il tipico furlando di un toc. Gianni, Gianni! Ti vuoi bene? Parce mai varessi a lamentare. Cheese! Vedi così, non posso là. E questo, ha le domme il principio. Lo sapevi io. Scugnivi tu può tanti topari. Eh, come voi, che noi pluttim ti pierdi. Ah, papi, dammi cinque euros. E io che mi eri fatte biele? E io che mi ero.